Salmo numero 16 Inno di Davide Preservami, o Dio, perché io confido in Te. Io ho detto all'Eterno, Tu sei il mio Signore. Io non ho bene all'infuori di Te, e quanto ai santi che sono in terra, essi sono la gente onorata in cui ripongo tutta la mia affezione. I dolori di quelli che corron dietro ad altri dii saranno moltiplicati. Io non offrirò le loro libazioni di sangue, né le mie labbra proferiranno i loro nomi. L'Eterno è la parte della mia eredità, è il mio calice. Tu mantieni quel che mi è toccato in sorte, la sorte caduta per me in luoghi dilettevoli. Una bella eredità mi è pur toccata. Io benedirò l'Eterno che mi consiglia, anche la notte le mie reni mi ammaestrano. Io ho sempre posto l'Eterno davanti agli occhi miei, poiché Egli è alla mia destra. Io non sarò punto smosso. Perciò il mio cuore si rallegra e l'anima mia festeggia. Anche la mia carne dimorerà a sicuro, perché Tu non abbandonerai l'anima mia in potere della morte, né permetterai che il Tuo Santo vegga la fossa. Tu mi mostrerai il sentiero della vita. Vi son gioia, sazietà nella Tua presenza. Vi son diletti alla Tua destra in Eterno. Salmo numero 17 Preghiera di Davide O Eterno, ascolta la giustizia, attendi al mio grido. Porgi l'orecchio alla mia preghiera che non viene da labbra di frode. Dalla Tua presenza venga alla luce il mio diritto. Gli occhi Tuoi riconoscano la rettitudine. Tu hai scrutato il mio cuore, l'hai visitato nella notte, ma hai provato e non hai rivenuto nulla. La mia bocca non trapassa il mio pensiero. Quanto alle opere degli uomini, io per ubbidire la parola delle Tue labbra, mi son guardato dalle vie dei violenti. I miei passi si son tenuti saldi. Sui Tuoi sentieri i miei piedi non han vacillato. Io Ti invoco, perché Tu m'esaudisci, o Dio. Inclina verso me il Tuo orecchio, ascolta le mie parole. Spiega le meraviglie della Tua bontà, o Tu che con la Tua destra salvi quelli che cercano un rifugio contro i loro avversari. Preservami come la pupilla dell'occhio, nascondimi all'ombra delle ali, dagli empi che vogliono la mia rovina, dai miei mortali nemici che mi circondano. Chiudono il loro cuore e nel grasso parlano alteramente con la loro bocca. Ora ci attornano, seguendo i nostri passi, ci spiano per atterrarci. Il mio nemico somiglia ad un leone che brama lacerare, ad un leoncello che sappiatta nei nascondigli. Levati, o Eterno, vagli incontro, abbattilo, libera l'anima mia dall'empio con la Tua spada. Liberami con la Tua mano dagli uomini, o Eterno, dagli uomini del mondo la cui parte è in questa vita, il cui ventre Tu empi coi Tuoi tesori, hanno figliuoli in abbondanza, e lasciano il resto dei loro averi ai loro fanciulli. Quanto a me, per la mia giustizia, contemplerò la Tua faccia, mi sazierò al mio risveglio della Tua sembianza. Salmo numero 18 Salmo di Davide, servo dell'Eterno, il quale rivolse all'Eterno le parole di questo cantico, quando l'Eterno l'ebbe riscosso dalla mano di tutti i Suoi nemici e dalla mano di Saul. Egli disse, Io tamo, o Eterno, mia forza! L'Eterno è la mia rocca e la mia fortezza e il mio liberatore, il mio Dio, la mia rupe, in cui io mi rifugio, il mio scudo, il mio potente Salvatore, il mio alto ricetto. Io invocai l'Eterno, che è degno d'ogni lode, e fui salvato dai miei nemici. I legami della morte m'avevano circondato, e i torrenti della distruzione m'avevano spaventato. I legami del soggiorno dei morti m'avevano attorniato, e i lacci della morte m'avevano colto. Nella mia distretta invocai l'Eterno e gridai al mio Dio. Egli udì la mia voce dal suo tempio, e il mio grido pervenne a Lui, ai Suoi orecchi. Allora la terra fu scossa e tremò. I fondamenti dei monti furono smossi e scrollati, perché Egli era acceso d'ira. Un fumo saliva dalle sue nari, un fuoco consumante gli usciva dalla bocca, e ne procedevano carboni accesi. Egli abbassò i cieli e discese, avendo sotto i piedi una densa caligine. Cavalcava sopra un cherubino e volava. Volava veloce sulle ali del vento. Aveva fatto delle tenebre la sua stanza nascosta. Aveva posto intorno a sé, per suo padiglione, l'oscurità delle acque, le dense nubi dei cieli. Per lo splendore che lo precedeva, le dense nubi si sciolsero, con gragnuole e con carboni accesi. L'Eterno tuonò nei cieli, e l'Altissimo dia fuori la sua voce con gragnuole e con carboni accesi, e avventò le sue saette disperse i nemici, lanciò folgori in gran numero e li mise in rotta. Allora apparve il letto delle acque, e i fondamenti del mondo furono scoperti, al tuo sgridare, o Eterno, al soffio del vento delle tue nari. Egli distese dall'alto la mano e mi prese, mi trasse fuori dalle grande acque, mi riscosse dal mio potente nemico e da quelli che mi odiavano perché erano più forti di me. Essi mi erano piombati addosso nel dì della mia calamità, ma l'Eterno fu il mio sostegno. Egli mi trasse fuori, all'argo, e mi liberò perché mi gradisce. L'Eterno mi ha ritribuito secondo la mia giustizia. Mi ha reso secondo la purità delle mie mani, perché io ho osservato le vie dell'Eterno, e non mi son empiamente sviato dal mio Dio, perché ho tenuto tutte le sue leggi davanti a me, e non ho rimosso da me i Suoi statuti. E sono stato integro verso di Lui, e mi son guardato dalla mia iniquità. Ond'è che l'Eterno mi ha reso secondo la mia giustizia, secondo la purità delle mie mani, nel Suo cospetto. Tu ti mostri pietoso verso il Pio, integro verso l'uomo, integro. Ti mostri puro col puro, e ti mostri astuto col perverso, poiché tu sei quei che salvi la gente afflitta, e fai abbassare gli occhi alteri. Sì, tu sei quel che fa risplendere la mia lampada, l'Eterno, il mio Dio è quel che illumina le mie tenebre. Con te io assalgo tutta una schiera, e col mio Dio salgo sulle mura. La via di Dio è perfetta. La parola dell'Eterno è purgata col fuoco. Egli è lo scudo di tutti quelli che sperano in Lui. Poiché chi è Dio fuori dell'Eterno, e chi è rocca fuori del nostro Dio, l'Iddio che mi cingi di forza e rende la mia via perfetta? Egli rende i miei piedi simili a quelli delle cerve, e mi rende saldo sui miei alti luoghi, a maestra le mie mani alla battaglia, e le mie braccia tendono un arco di rame. Tu m'hai anche dato lo scudo della tua salvezza, e la tua destra m'ha sostenuto, e la tua benignità m'ha fatto grande. Tu hai allargato la via ai miei passi, e i miei piedi non hanno vacillato. Io ho inseguito i miei nemici, e li ho raggiunti, e non sono tornato indietro prima di averli distrutti. Io li ho abbattuti, e non sono potuti risorgere. Sono caduti sotto i miei piedi. Tu m'hai cinto di forza per la guerra, tu hai fatto piegare sotto di me i miei avversari, hai fatto voltare le spalle davanti a me i miei nemici, e ho distrutto quelli che mi odiavano. Hanno gridato, ma non vi fu che li salvasse. Hanno gridato all'Eterno, ma egli non rispose loro. Io li ho tritati come polvere esposta al vento, li ho spazzati via come il fango delle strade. Tu m'hai liberato dalle dissensioni del popolo, ma hai costituito capo di nazioni. Un popolo che non conoscevo mi è stato sottoposto. Al solo udir parlare di me, mi hanno ubbidito. I figli degli stranieri mi hanno reso omaggio. I figli degli stranieri sono venuti meno, sono usciti tremanti dai loro ripari. Vive l'Eterno! Sia benedetta la mia rocca, e sia esaltato l'iddio della mia salvezza, l'iddio che fa la mia vendetta, e mi sottomette ai popoli che mi scampa dai miei nemici. Sì, tu mi sollevi sopra i miei avversari, mi riscuoti dall'uomo violento. Perciò, o Eterno, ti loderò fra le nazioni e salmeggerò al tuo nome. Grandi liberazioni gli accorda al suo re, ed usa benignità verso il suo unto, verso Davide e la sua progenie. in perpetuo. Salmo numero 19, Salmo di Davide. I cieli raccontano la gloria di Dio e il fermamento annunzia l'opere delle sue mani. Un giorno sgorga parole all'altro, una notte comunica conoscenza all'altra. Non hanno favella né parole, la loro voce non sode, ma il loro suono esce fuori per tutta la terra, e i loro accenti vanno fino all'estremità del mondo. Quivi il Dio ha posto una tenda per il sole, ed egli è simile a uno sposo che esce dalla sua camera annunziale, gioisce come un prode, e corre all'arringo. La sua uscita è da un'estremità dei cieli, e il suo giro arriva fino all'altra estremità, e niente nascosto al suo calore. La legge dell'Eterno è perfetta. Ella ristora l'anima. La testimonianza dell'Eterno è verace, rende Savio il semplice. I precetti dell'Eterno sono giusti, rallegrano il cuore. Il comandamento dell'Eterno è puro, illumina gli occhi. Il timore dell'Eterno è puro, dimora in perpetuo. I giudizi dell'Eterno sono verità, tutti quanti sono giusti. Sono più desiderabili dell'oro, anzi più molto dell'oro finissimo. Sono più dolci del miele, anzi di quello che stilla dai favi. Anche il tuo servitore è da essi ammaestrato. V'è gran ricompensa ad osservarli. Chi conosce i suoi errori? Purificami da quelli che mi sono occulti. Trattieni pure il tuo servitore dai peccati volontari, e fa che non signoreggino su me. Allora sarò integro e puro di grandi trasgressioni. Siano grate nel tuo cospetto le parole della mia bocca e la meditazione del cuor mio, o Eterno, mia rocca e mio Redentore. Salmo numero 20 Salmo di Davide L'Eterno ti risponda nel dì della distretta. Il nome delle idioti Giacobbe ti levi in alto in salvo, ti mandi soccorso dal santuario e ti sostenga da Sion. Si ricordi di tutte le tue offerte, ed accetti il tuo locasto. Sela. Ti dia Egli quel che il tuo cuore desidera, e adempi Egli ogni tuo disegno. Noi canteremo d'allegrezza per la tua vittoria, e alzeremo le nostre bandiere nel nome dell'Idio nostro. L'Eterno esaudisca tutte le tue domande. Già, io so che l'Eterno ha salvato il suo unto, ed Egli risponderà dal cielo della sua santità con le potenti liberazioni della sua destra. Gli uni confidano in carri, e gli altri in cavalli. Ma noi ricorderemo il nome dell'Eterno dell'Idio nostro. Quelli piangano e cadano, ma noi resteremo in piedi e teniam fermo. O Eterno, salva il Re! L'Eterno ci risponda nel giorno, che noi li invochiamo. Proverbi, capitolo quarto. Le benedizioni che accompagnano la sapienza. Figliuoli, ascoltate l'istruzione di un padre, e state attenti ad imparare il discernimento, perché io vi do una buona dottrina. Non abbandonate il mio insegnamento? Quando ero ancora fanciullo presso mio padre, tenero ed unico presso mia madre, Egli mi ammaestrava e mi diceva, Il tuo cuore ritenga le mie parole, osserva i miei comandamenti e vivrai. Acquista sapienza, acquista intelligenza. Non dimenticare le parole della mia bocca e non te ne sviare. Non abbandonare la sapienza, ed essa ti costudirà. Amala, ed essa ti proteggerà. Il principio della sapienza è, acquista la sapienza. Sì, a costo di quanto possiedi, acquista l'intelligenza. Esaltala, ed essa ti innalzerà. Essa ti coprirà di gloria, quando l'avrai abbracciata. Essa ti metterà sul capo una corona di grazia. Ti farà un dono d'un magnifico diadema. Ascolta, figliuol mio, ricevi le mie parole, e anni di vita ti saranno molteplicati. Io ti mostro la via della sapienza. T'avvio per i sentieri della rettitudine. Se cammini, i tuoi passi non saranno raccorciati, e se corri non inciamperai. Afferra saldamente l'istruzione. Non la lasciare andare. Serbala, perché essa è la tua vita. Non entrare nel sentiero degli empi, e non ti inoltrare per la via dei malvagi. Schivala, non passare per essa, allontanatene, e va oltre, poiché essi non possono dormire se non han fatto del male, e il sonno è loro tolto se non han fatto cadere qualcuno. Essi mangiano il pane dell'impietà, e bevano il vino della violenza, ma il sentiero dei giusti è come la luce che spunta, e va vie più risplendendo finché sia giorno perfetto. La via degli empi è come il buio, essi non scorgano ciò che li farà cadere. Figliuolo mio, sta attento alle mie parole, e inclina l'orecchio ai miei detti, non si dipartano mai dai tuoi orecchi, serbali nel fondo del tuo cuore, poiché sono vita per quelli che li trovano, e salute per tutto il loro corpo. Custudisci il tuo cuore più di ogni altra cosa, poiché da esso procedano le sorgenti della vita. Rimuovi da te la perversità della bocca, e allontana da te la falsità delle labbra. Gli occhi tuoi guardino bene in faccia, e le tue palpebre si dirigano dritto davanti a te. Appiana il sentiero dei tuoi piedi, e tutte le tue vie siano ben preparate. Non piegare, né a destra né a sinistra. Ritira il tuo piede dal male.